Ho spelling, ho spelling Vado là, vado là Simo Fa lo spelling, sei vicino a quello di Starbucks Belle e buone, come dice Zed Zed Hi guys, fala galera Hola chicos, stai zitto Ho le crisi di dentità No, anzi ho le crisi di denti Senti, ma sento un'energia Ma io c'ho l'energia Ecco ragazzi, qui è Zas Siamo delle vesti Del tutto eccezionali Eccezionali Io non lo so, ma sono veramente euforico Sono veramente euforico Abbiamo vinto 700.000 a Zas Ragazzi, sono veramente euforico No, ma è fantasma però Io ti volevo sbattere nelle paleoliche qua Madonna mia Madonna mia Oh ragazzi, ho volato fuori No, io vabbè Ma perché poi sto seguendo a Zas Sto seguendo Sennò è la cosa buona Infatti Ragazzi, non riesco a farlo No Ok Oh, come è il primo? L'ho fatto No, no Alla cadera, ciao a tutti Venga a lei Preso, preso Dai Ma per caso stai con Io scappo dai No, no, no Prendi, prendi No, no Simo, no, vieni qua Ti abbiamo aspettato prima Comunque voglio invitare Tutti i brasiliani iscritti Al tuo canale Di iscriversi anche al mio Sì, infatti Sicuramente Ti hanno capito Sì Farò un invito anche a loro Beh, dove lo faccio Alla cadera Tenho le crisi di identità Ok E si dice in brasiliana? In brasiliana? Vengo allo scritto Di identità Eh, così Di identità Allora, però C'è Emilio che sta guardando Lo spione Emilio è tipo Il giocattolo Emilio Milione Sì, proprio lui No, ho fatto la front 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 La si può dirà Emilio che ho vergogna Non so Come si fa Ma Emilio penso sia italiano Emilio Eh, se ti ci fa la galera Capisce Ti piaceva? La vita a volte è ingiusto Anza la prestazione Sto perdendo Sto giovanomano No, di nuovo Di nuovo Pure io No Non ho preso il check No No, serio No Awed che viene a vincere la gara qui Non carico il video Lo sai, no? Lo sai che non lo carico Lo sai che non posso Scrivetevi Codice sconto Awed laggante Oh, cazzo Ma comunque Ma forse Zast sta guidando con le pantofoline Perciò non va Oh, ma se Vai, l'ho preso Dove l'hai preso? Dove l'hai preso? Ma dove l'hai preso? L'ho preso tra le gambe Oh, hai preso il mio ca-la-la-la Ho preso almeno 25 minuti Ho preso di tempo Hai sbagliato il War Rider? Per caso? Per caso l'hai sbagliato di nuovo? Per caso? No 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 Non ci credo Non ci credo No No Io cala pure sta seguendo No, dai però No Ferma Zast, non fate di dire ma ho vinto No, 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 no No Vabbè, vabbè Zast Fala, fala, fala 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 Stai ancora là, Zast Guarda pure Escolate pure Guardalo, guardalo Ok, Simu, sei idoneo Vabbè, ad apriti un canale gameplay Fai tranquillo Sono lì dove delle ragazzine in questo preciso stanza Sei euforica Sì, sono veramente euforico Guarda che ma io c'è, ma come sei vestito? Guarda, c'è da gli sconti Un bel like Lascia un like in supporto a me Prossima gara Ok, siamo alla seconda gara C'è Osiris, T20, Zenturno Io ho scommettuto su Alphix No, dopo hai fatto 35 vittorie Sì Ah, faccio positivo Ah, faccio ducaz Ah, faccio ducazzo Osiris arancione Figa Oh, con le ruote fuori strada Attenzione Attenzione Ma perché è arrivato intorno? Attenzione Ma perché è arrivato intorno? Perché stanno questi connetti? Ma che state com'è? Ma che state com'è? Ma che cazzo? Sa, io sa Si, se sono scorretto, sa Zaz è scorretto di brutto Mi ha buttato per l'area così Che state facendo? Oh, sembrava che i dozzi dozzi Dai che sono veramente euforico Veramente euforico Zaz è ormai Ma perché scivola da mezzo intorno? Simone, Simone, va a te, Simone No, no Mi sono fermato a prendere un po' di frutta Non so' un boe No, io sono caduto Io sono caduto Per farti passare Ce l'ho fatta No, di nuovo Oddio, ce l'ho fatta No, vabbè, no Questo vince un'altra gara No, dai No, vabbè, no, aspetta Non è possibile Non ci credo Ti botta di culo Sono veramente euforico No, si Sono giapponese Ah, sono giapponese No, aspetta, aspetta Non scherziamo, eh Aspetta Sono giapponese euforico Sono giapponese euforico No, no, no Scherziamo, no Non si può Due gare consecutive, no, eh Se perdo pure questa gara Faccio una promessa, eh Se perdo questa gara E elimina il canale Lo dì Ma no, cazzo Prima l'ho detto Sono andato a sbattere il muro No, no A parte i scherzi Tanto non lo mettevi Sono due giri No, sono due giri Sì, sì Sì, sì Godo, Godo Me la godo e godo Ma Zas dov'è? Ma Zas dov'è? Ma Zas dov'è? Sta facendo tipo l'ingegnere Che provava lo stand Ho capito Vabbè, Zas Facci sapere dopo come va Vabbè Ti sentiamo dopo Va bene Ah, ok Che frutta Melograno Non è melograno Banane Banane Non so voi ma sono veramente euforico Non so voi ma ti sto recuperando, eh Ragazzi sono veramente euforico Io devo metterlo Per perché spuntere per tutto quel cosa Sì, però non ho scambiatelo per Alphix, eh Alphix è primo, attenzione No, no, è Simone primo Oh, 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 oh Ti pego, ti pego Fai, c'ho fatto, c'ho fatto, c'ho fatto, c'ho fatto C'ho fatto, c'ho fatto, c'ho fatto C'ho fatto Sono veramente euforico Oh, direi che Alphix lo sento Lo senti? La senti la presenza, la senti la presenza Laura Laura non c'è Laura Che è successo? Che è successo? No, che è successo? Però No, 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 no Veramente mi hai buttato pure a me fuori E poi... no, non lo so cazzo gli hawed due volte contro di me c'è simon non so voi ma sono veramente mamma mia forma sbagliante ancora sempre del gesto di stizia ma perché c'è una rosa sulle polpacce pelosi ma non è colorata di bianco la tua macchina è cocaina così in colombia quando si sposerà indosserà l'abito bianco ma solamente euforica ragazzi sono veramente un piano piano qui sono questo perfetto ce la faccio la faccio la faccio già il proprio da quello che culo ce l'ha fatto